Ciao ragazzi, siamo qui con mia sorella Come sapete già, stiamo andando su Blockhaven insieme Ok, iniziamo. Dove è sto Blockhaven? Ah, eccolo Tu toccami sempre, ricorda? Uffa, perché? E perché devi stare sul mio Blockhaven Carina, stiamo facendo il video, il linguaggio Scema Eh, ma dai, sul serio Ok, il microfono Aspettami, devo ancora entrare Ah, è vero, dovevamo andare in camera perché non c'è Wi-Fi, cari ricordi Andiamo Ok, io mi metto lì, dove c'è l'orsacchiotto Ragazzi, perché noi siamo a casa di mia nonna E quindi non c'è tanto Wi-Fi e quindi ci scatta la corrente Eh, qua c'è mia sorella Dobbiamo aspettarla Carina, ci sei? Parla Eh, mi sono chiesto il problema che Roblox vuole tutto per me Eh sì, infatti, perché a lei lagga di più, ragazzi Perché lei sta col tablet e io con il telefono Quindi è più facile per me, per lei è più difficile Perché lo schermo è grande e il mio è piccolo E' come, e come E' tipo come Ehm, ha una televisione Tipo iPad con Così vedi YouTube E lo vedi col film Ah Quindi Avevamo cento schermi su Ok, io voglio fare parkour intanto che ti aspetto Quali parkour? Parkour su Brockhaven Ok No, sto sbagliando, dai Ok Ok Ok, maledizia Non mi fa fare il parkour Lo sai che io ho un'amica che ha migliaio di Robux? Forse è perché ti ha dato la friend request E quindi tu l'hai accettata Furba, eh Ecco Lei, questa è lei No, ma io già ho detto di cambiare maschera Ehm Ma dai, perché? Così non siamo sorelle gemelle, però Sì, ma è un'amica A presto A presto Dai, togli la carica, fai schifo Carina, pu Carina, lo sai perché? Perché questa maschera Ha le orecchie E ci sono pure le orecchie da cervo E la luna Quindi è brutto così È meglio che te la togli Nooo Me, togli sta maschera Aspetta che te la tolgo io Ah, ok, hai fatto Togli Ecco Bellissima Siamo sorelle gemelle Andiamo Nooo Vieni qua Vieni in camera No, tu vieni da me Ok, entri in macchina Entri in macchina Ti prendo io Ti investo Stai dentro macchina mia Lo sai Ok, prendiamoci una casa Che io non voglio stare senza casa Oh, ecco una casa Bella, bella Bella senza qualcuno Ok Compro casa Compro casa Compro casa Compro casa Ho comprato casa Vieni qua Vieni qua Accetta Sta piovendo Vai dentro casa mia Ok, io Io ti chiudo fuori Addio ragazzi Abbiamo finito questo video Perché E allora Allora, entra Ah, che vacca Ok, me ne vado per il mio cavallo Ok Non ci sono Ciao ragazzi Questa qua Vieni a me Ah, ecco Si è teletrasportato Ciao ragazzi Questo video finisce qua Addio Addio Ciao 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 Grazie.